È tristemente diventato termine d'uso comune. Nella sua accezione moderna e mediatica il femminicidio come neologismo viene utilizzato per la prima volta a inizio anni 90 dalla docente di studi culturali americani Jane Caputi e dalla criminologa Diana Russell. Sono anni nei quali i numeri e statistiche riguardanti l'omicidio doloso o preterintenzionale di una donna per motivazioni basate sul genere, perché questo è il significato specifico, non avevano raggiunto i livelli attuali. Il neologismo viene coniato negli anni 90, l'allarme dilaga dal 2000 in poi e l'analisi dell'ultimo biennio fa riscontrare un dato molto significativo. In Italia il numero dei reati e nello specifico degli omicidi è in progressivo calo, i femminicidi no, 111 donne uccise nel 2019, una in più nel 2020. Ma soprattutto è in aumento la percentuale di donne uccise su tutte le vittime, 41,3% l'anno scorso dopo il 35,2% del 2019. Pandemia e lockdown hanno estremizzato l'allarme e i mesi di convivenza forzata sono diventati un micediale detonatore per far esplodere la miccia ed esercitare quella che, sempre dizionario alla mano, è violenza sistematica sulle donne in nome di una sovrastruttura ideologica patriarcale attraverso assoggettamento fisico e psicologico fino alla morte. Già un decennio fa l'analisi del fenomeno portava alla luce l'impennata di casi del cosiddetto delito dell'ex, il marito o compagno che non si rassegna di fronte alla fine della relazione e perde il controllo della ragione nel nome del «non sei più mia, non sarai più di nessuno». Una sottocultura che non è scomparsa e che ha continuato a produrre orrori in serie a tutte le latitudini, in ogni ceto sociale o contesto. Roberta, Sonia, Deborah, Rossella sono i volti di solo quattro delle undici donne uccise in circostanze simili in questi primi due mesi del 2021. Quella sottocultura patriarcale non abbandona la nostra società e produce soggetti che non riescono, non vogliono rendere inoffensivo il mostro che hanno dentro e il femminicidio ormai non è più neologismo da troppo tempo.